Amici di Fuzzalfunner benvenuti all'Alessandro Pini dove Colli Albani per la C2 accoglie il Parco Tordiquinto Colli Albani che attacca con De Cicco che passa per Del Grosso che fa 1-0 per i padroni di casa subito avanti la squadra di Cignitti con Del Grosso Parco Tordiquinto che manovra balla in aria con Cerulli che si gira Beffa portiere difensore e fa 1-1 per gli ospiti adesso Napodano col destro dalla distanza para il portiere ancora Colli Albani che attacca il controllo di Telle che salta l'avversario un altro poi giostra col pallone respitta del difensore riparte adesso il Parco Tordiquinto e solo davanti al portiere il palo di Picelli ospiti adesso con un calcio di punizione uno schema a favorire il tiro fuori Cerulli Centorbi chiede 1-2 al compagno il movimento di Del Grosso che si gira para il portiere adesso il Parco Tordiquinto che si presenta davanti al portiere che respinge molto bene poi la difesa del Colli Albani fatica a spazzar via perde un brutto pallone la riconquista Sorrentino che va col destro 2-1 per il Parco Tordiquinto ingenua la difesa del Colli Albani la squadra di Cignetti ora prova a raddrizzare la partita ma non c'è più tempo qui all'Alessandro Bini il Parco Tordiquinto riesce a vincere per 2-1